Questo bacio... Tu! Quante volte ti devo uccidere, ragazzino? Prendi la lampada! No! Ecco, principessa! La tua ora è giunta! Jasmine! Oh, bel colpo, capo! Non giocare con me! Abu! Ti senti mancare il tappeto sotto i piedi, vero? Appellato il concetto! Comincio appena a scaldarmi! Hai paura di affrontarmi per quello che sei, viscido serpente? Un serpente! Oh, sarei un serpente! Ti piacerebbe vedere quanto posso essere belenosa? Quattro, cinque, sei e sette, quelle serpente fanno fette? Non immischiarti! Hai già fatto, sei il più sveglio, e se perdi, eppure meglio! Aladdin! Jasmine, resisti! Piccolo idiota! Credevi davvero di poter sconfiggere l'essere più grande e potente della Terra? Schiaccialo, Jafar, schiaccialo come me! Senza il genio, mio caro, non sei niente! Il genio? Il genio? Il genio sarà sempre più potente di te, Jafar! Che cosa? Lui ti ha dato i poteri che hai e lui può riprenderseli! Ah, che mi combini? Perché mi tieni in ballo adesso? Rassegnati, Jafar! Tu sei e sarai sempre il numero due! Hai ragione! I suoi poteri sono superiori ai miei! Ma non per molto! Il ragazzo scherza! Non gli funziona il cervello! Ha preso troppe botte in te! Schiavo! Esaudisci il mio terzo desiderio! Voglio essere trasformato in... I suoi poteri onnipotenti! Eh, va bene! Ogni tuo desiderio è un ordine! Complimenti, Al! Sì! Ora ho il potere! Ho il potere! Assoluto! Ma che cosa hai fatto? Fidati di me! L'universo è nelle mie mani! Ormai ce l'ho in pugno! Io dico che corri troppo, Jafar! Non ti stai dimenticando qualcosa? Che cosa? Non volevi essere un genio? Bene, ora lo sei! Ma che cosa? Con tutti i pro e i contro! No! No! Io toglio la porta! Sono un genio! Per un erano i poteri cosmici! Sono un genio! Sono un genio! Sono un genio! Sono un genio! In un minuscolo spazio vitale! Sei un vero genietto! Lo sai? È un genio! È un genio! È un genio! Grazie a tutti.